Partita cominciata Superbippo, Inzaghi, itiro a gol, un gol bellissimo Allora siamo al trentatresimo minuto del primo tempo Il Novara Cristiano, inutile dire, sta perdendo Ma sta tenendo il campo in maniera strepitosa Il gol di Inzaghi forse punisce eccessivamente gli azzurri Sì, è una partita bellissima, mi piace L'atmosfera è magica, davvero Da giorno di festa, soprattutto grazie ai tantissimi tifosi del Novara I'm sure I've played this scene before I've seen this room and I've walked this floor I'm sure I used to hold your hand Did I hurt you? All this attitude with no history All this anger when you're attacking me You've got a lot to learn and you need to know That your time is up and let it go But maybe someday you will grow And maybe someday you will know And maybe someday you will end up This, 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 this Oh, a little piece of me grows old I keep on walking down this road I've seen a million people change But I won't stay the same But I know you I'll see that problem But I know you I'll catch everything in Chicago And a little piece of me grows old I keep on walking down this road Allora Cristiano, quello che sembrava incredibile è successo al primo minuto della ripresa, Gonzales ha segnato per il Novaro un 1-1 da pelle d'oca, abbiamo i brividi e soprattutto adesso con il 25esimo minuto della ripresa è un Novaro che tiene bene il campo e ha spiegato il raddoppio, incredibile, ma veramente stiamo sognando Alex, io ho i brividi anche per il freddo bisogna dirlo però la partita è davvero molto affiata, emozionante e mi piace moltissimo questo Novara, capolista in prima divisione che gioca a viso aperto, senza timore Attenzione, il Novara a tiro che era una palla in alto Attenzione, il Novara con Tombesi, uno dei nomi migliori del centrocampo azzurro scusa per l'interruzione ma è un Novara strepito azzurro scusa per l'interruzione ma Azzurro scusa per l'interruzione ma è un altro Azzurro scusa per l'interruzione ma è un nuovo Azzurro scusa per l'interruzione ma è un altro Azzurro scusa per l'interruzione ma è un altro